Verso di me tutta la gamba, lascia, mantieni qui. Magica e segreta. Regolarmente tutte le vertebre. Che paura. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Caroline. Ciao. Emozionata. Allora Caroline, benvenuta nel mio studio. Prima di fare qualunque cosa iscrivetevi al canale, mettete il like, commentate e se c'è trovate il bottoncino hype, per favore, hype, che aiuterà i video a crescere entro i 5 giorni. Allora Caroline, entriamo subito nel vivo. Tu hai 19 anni e già mi vieni col mal di schiena, quindi già partiamo male. Che mi ha combinato? Dov'è che ti faceva male la schiena? Tutta questa parte, tutta quanta, a fasce, giusto? E quindi, ma non fai qualche cosa di particolare, sport particolari, niente di più che altro, ma non è comparso dal nulla, Sì, quindi è proprio posturale. Ma stai tanto in piedi? No. Ti posso chiedere, guarda, di metterti qua? Fai una cosa, puoi cercare di toccarti i piedi senza flettere le ginocchia. Allora, l'elasticità c'è, anche se chiaramente potresti averla di più essendo comunque una ragazza, quindi potremmo migliorare un pochino questa elasticità. Se io ti chiedo, intanto hai avuto dolore? No. No, né andando giù né andando su. E invece andando indietro hai dolore? Leggermente. Leggermente, dolore posteriore, cioè in estensione spesso è legato alle faccette articolari, quindi le articolazioni che ci sono tra le vertebre. È molto comune e probabilmente è quello che le sta dando fastidio. A pancia in giù mi pare che potresti avere anche dolore, giusto? Me l'hai detto anche la prima. È molto importante perché proprio quando stai a pancia, pancia in giù, dicevi esatto, pancia in giù, la schiena va ancora di più un po' in estensione e se lei già ha qualche blocco si crea subito dolore. Ti chiedo un attimo di metterti seduta qui davanti a me. È troppo alto? No, a posto. Ti faccio dei test per vedere un attimo se ci sono delle debolezze nelle radici nervose. Le mani via, così. Piede, spingi all'interno, brava, spingi all'esterno. Spingi all'esterno, ottimo. Alluce in alto, verso di me tutta la gamba, lascia, mantieni qui. Spingi, resisti, qui. Solleva, spingi in alto, qui non c'è niente. Spingi all'interno, esterno. Alluce in alto, questo è debolissimo, L5 sulla sinistra, lo immaginavo, spingi verso di me, mantieni così, resisti, solleva, spingi in alto, il resto non hai niente. Ti faccio rivedere la differenza, spingi in alto l'alluce, è proprio zero, vedi, proprio è impossibile per lei, spingi in alto l'alluce, qua è straforte, si vede subito, ok? Facciamo una prova, Carlo. Luce, scusa un secondo, andiamo a stimolare la radice nervosa. E vediamo se abbiamo fatto un miracolo o meno. È così debole che ti dico la verità, sono scettico pure io. Vediamo un po', solleva l'alluce, spingi in alto e sei fortissima. Ah, che magia, oddio, mamma mia, mi stupisce sempre la magia. Allora, mettiti a pancia in giù per favore. Strano, vero? Hop. Giù. Allora, ti farò un trattamento ben mirato, ok? Scusami un attimo, abbasso leggermente perché mi serve qui la tua schiena. Allora, il dolore è questo, giusto? Anche qui, tanto. Ma tutti e due i lati uguali o ne senti di più da questo lato, vero? E sia il lato dove non c'è tanto il blocco, ma dove c'è... Ah no, sì, dove c'è il blocco, scusa, proprio non si scappa. Fa vedere un attimo. Infatti, qua c'è un sovraccarico sulla sinistra perché carica di più, infatti a destra è un pochino corto. Andiamo subito a sistemare. Aspetta, ti chiedo anche un'altra cosa. Mantieni questo così, spingi in alto. Ok, mi metti tutte e due le mani qui, mettile tipo a preghiera. Bravissima, dritta così. Qui, spingi in alto. Ottimo. Se io lo metto qua, spingi in alto, subito cedi, vedi? Se lo metto dall'altro lato, spingi, non cedi, ok? Questo è tipico, ok, della problematica, si chiama prima categoria pelvica. Lascia, uno, lascia, stai giù, uno, ok,
e 2. Lascia, faccio io. Rilassati, rilassati. Ok. Ti fa male? No. Ok. Qui ritorna dritto, è giusto così. Eccoci. Ci sono i poggiabraccia. Molto di più, vero? Sei molto teso, sì, ma io ho visto sei molto teso anche di spalle, capito? Questi ci aiutano un pochino, capito? Perfetto. Togliamo uno, togliamo due. Hai proprio difficoltà in questa posizione tu. Hai ragione, vero? Ho ragione, vero? Sì. Anche qui io vedo proprio c'è l'osso sacro molto teso. Ti fa male se premo un po'? Sì. Un po' sì, subito. Ma ti fa male anche davanti? Sì. Sì, proprio. Hai problemi di ciclo? No. Irregolare? No, perfetto, ottimo, meglio. Perfetto. Ok. Allora, Caroline, ti devo chiedere di venire sul fianco, verso di me, verso di qua. Mm? Appoggia pure qua. Stai morbida. Rilassati, rimani in questa posizione, ok? Non fa nessun male, quindi stai tranquilla. Allora, mantieni questo qui, non mi aiutare. Ok, questo per favore lo metti in questa posizione, andiamolo proprio a sbloccare perché sei proprio bloccatissimo. Ora facciamo anche una cosa bellissima, morbida. Eccola là. Ma che paura, dall'altro lato, ma zero dolore, giusto? Esatto, sappi che questa è la tua salvezza. Che a questa età, quanti anni hai? 19 anni, sei troppo giovane per avere mal di schiena. Che dici? Mamma. Rilassa. Bellissimo, eh? Pancia in su. Dammi le braccia, tutte e due qui, forti. Morbida. Stupendo. Quando hai un blocco nella parte proprio finale, ok, della schiena, quindi le 5, S1, queste cose qui, è molto probabile sempre trovarli nelle loro sorelline che sono qui, e io infatti lo vedo subito, ok? Tra l'altro pure dallo stesso lato, vedi qua che fa malissimo, qua di meno, Sì. ok? Morbida, rilassati. Che paura, che paura. Morbida. Ok, ti ha fatto male? No, zero. Meno che zero, lo dico io per te. Liberiamo un attimo il collo perché ora facciamo una delle cose che amo in assoluto di più e che sono felicissimo di aver creato qui. Allora,
morbida. Ok, in piedi un secondo e facciamo una piccola modifica al mio lettino, ovviamente del tutto magica e segreta. Chiudi il video, eccoci qua, mettiti a pancia in su, cara, in alto. Non ti mettere sul fianco ma pancia in su, il tuo fianco, questa parte un po' più giù, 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 più giù, più giù, più giù, stop, avvicinati e schiaccia bene, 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 stop. Grazie. Perfetto, tieniti bene qua, 1 e 2, piega le gambe, mantieni così, grazie. Faremo una cosa strepitosa, ok, che ti libererà fino a giù. Solleva la testa per favore, solleva, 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 giù, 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 giù. Ok, tirerò in questo modo, non ti spaventare perché non senti dolore, così, boom, ok? Un bel respirone, butta l'aria, rilassa il collo, rilassa, rilassa. Eccolo là. Madonna. Mamma mia che meraviglia. Dillo, dillo che Bellissimo. esatto, dillo che lo vogliono sentire tutti. Che è bellissimo, hai sentito fino a giù, vero? Sì, è proprio... Sì, che proprio ti senti nuova. Mettiti seduta. E adesso, cara, che siamo in paradiso finalmente, non però paradiso, mettiti di nuovo in piedi. Se ti faccio rifare lo stesso test di prima, mettiti lì là, ok? Cioè di andare indietro, adesso non hai dolore, giusto? Zero, zero, dillo pure. Guarda, vai a toccare i piedi, visto che ce la fai pure, hai preso 10 centimetri che mancavano. Allora, continuiamo il nostro lavoro in una sedia che mi permetterà di aiutarti ancora di più nel rilassare i tuoi muscoli. Ci vediamo direttamente di là. Allora, Caroline, ti chiedo per favore di metterti qui su. Vai bene indietro, molto bene. Ti farò un trattamento che si chiama Spine Traction, è letteralmente come se fosse un piccolo trattamento quasi veramente chiropratico, perché ti va a lavorare singolarmente tutte le vertebre. Ok. Setto anche un bel massaggio plantare che ti va a lavorare su tutto, anche sui piedi ovviamente, però di conseguenza sulla catena muscolare posteriore, rilassandoti enormemente, e indirettamente anche per la riflessologia plantare un po' tutti gli organi. Ti lascio riposare, buon trattamento.
Eccoci qua, com'è andata? Una meraviglia, vero? Questo non solo è bello, piacevole, ma proprio utile. È una sedia medicale, ci permette proprio di veramente lavorare ancora, continuare realmente il trattamento. È meravigliosa. Eccoci qua. Allora, quando si ferma puoi cominciare a scendere. Perfetto, prego. Carissima, è stato un grandissimo piacere Grazie che hai mille. scelto il mio studio, grazie sempre. Arrivederci, alla prossima. Arrivederci.